Osho, con te e senza te. Tabula rasa. I filosofi hanno sempre creduto che l'essenza preceda l'esistenza, che un uomo sia già determinato all'atto della nascita. Egli contiene l'intero programma di ciò che sarà, come un seme. Adesso bisogna solo portarlo alla luce. Non esiste libertà. Questa è stata la posizione di tutti i filosofi del passato. L'uomo ha un fato, un destino. Diventerà un'entità prefissata, perché tutto è già stato scritto. Il fatto che tu non ne sia consapevole è un'altra questione. Qualunque cosa tu stia facendo, non la stai facendo tu. Viene fatta attraverso di te, da forze naturali e inconsce, oppure da Dio. Questa è la posizione dei deterministi, dei fatalisti. A causa di questa posizione l'intera umanità ha sofferto tantissimo, perché ciò implica l'impossibilità di qualsiasi cambiamento radicale. Ma rispetto alla trasformazione dell'uomo non si può fare alcunché. Tutto accadrà come dovrà accadere. L'Oriente ha sofferto moltissimo a causa di questo atteggiamento. Se non è possibile fare nulla, si comincia ad accettare di tutto. Schiavitù, povertà, brutture. Bisogna accettarle. Questa non è né compassione, né comprensione, né consapevolezza. Non è ciò che il Buddha definisce la realtà. Lo stato di fatto delle cose, Tathata, è semplice disperazione che si nasconde dietro belle parole. Ma le conseguenze di tutto ciò sono disastrose. Le puoi vedere nella forma più acuta in India: la povertà, i mendicanti, le malattie, gli storpi, i ciechi, e nessuno se ne accorge, perché la vita è sempre stata, è e sempre sarà così. Un senso di letargia è filtrato fin dentro l'anima. Questo intero approccio è fondamentalmente sbagliato. È una consolazione, non una scoperta che deriva dall'aver guardato dentro la realtà. Serve a coprire in qualche modo le ferite. È una razionalizzazione. E ogni volta che le razionalizzazioni cominciano a nascondere la tua realtà, sei condannato a scendere in oscurità sempre maggiore. Io vorrei dirti che l'essenza non precede l'esistenza. Al contrario, l'esistenza precede l'essenza. L'uomo è l'unico essere sulla terra a possedere la libertà.
Un cane nasce, vive e muore come un cane. Non ha libertà. Una rosa resterà una rosa. Non è possibile alcuna trasformazione. Non può diventare un fiore di loto. Ogni possibilità di scelta è fuori discussione. Non c'è libertà. Ed è qui che l'uomo è completamente diverso. Queste sono la sua dignità, la sua specificità e la sua unicità nell'esistenza. Ecco perché sostengo che Darwin ha torto, perché parte classificando l'uomo insieme agli altri animali. Non ha neppure preso in considerazione questa differenza fondamentale. La differenza fondamentale è che tutti gli animali nascono con un programma, a eccezione dell'uomo. L'uomo nasce come una tabula rasa, una lavagna vuota. Su di essa non c'è scritto nulla. Tu devi scriverci tutto ciò che desideri. Sarà la tua creazione. L'uomo non è soltanto libero. Vorrei affermare che l'uomo è libertà. Questo è il tuo nucleo fondamentale. È la tua stessa anima. Non appena neghi la libertà all'uomo, hai negato il suo tesoro più prezioso, il suo stesso regno. A quel punto egli è un mendicante, ma in una situazione molto peggiore degli altri animali, perché almeno essi possiedono un programma specifico. L'uomo è semplicemente perduto. Una volta compreso questo, che l'uomo nasce in quanto libertà, tutte le dimensioni sono disponibili. Si può crescere in tutte le dimensioni. A quel punto dipende da te cosa diventare e cosa no. Sarà la tua creazione. La vita diventa un'avventura. Non il venire alla luce di un seme, ma un'avventura, un'esplorazione, una scoperta. La verità non ti è già data. Devi crearla. Da un certo punto di vista, in ogni istante ti stai creando. Anche accettare la teoria del fato è una decisione sulla tua vita. Accettando il fatalismo, hai scelto la vita di uno schiavo. È una tua scelta. Hai scelto di entrare in una prigione e di essere incatenato. Ma si tratta sempre di una tua scelta. Puoi uscire dalla prigione. Naturalmente, la gente ha paura di essere libera, perché la libertà è rischiosa. Non si sa mai cosa si sta facendo, dove si sta andando e quale sarà il risultato finale. Se non sei un essere prefabbricato, la responsabilità ricade interamente su di te. Non puoi scaricarla sulle spalle di qualcun altro. Alla fin fine,
sarai di fronte all'esistenza completamente responsabile di te stesso. Qualunque cosa tu sia, chiunque tu sia, non puoi evitarlo. Non puoi tirarti indietro. Questa è la paura. A causa di questa paura la gente ha assunto ogni sorta di posizione determinista. Ed è strano. Tanto le persone religiose quanto quelle non religiose sono d'accordo su un solo punto, cioè che non esiste libertà. Su qualsiasi altro argomento sono in disaccordo, ma la loro intesa su un punto è sospetta. I comunisti dicono di essere atei e antireligiosi, ma sostengono che l'uomo è determinato dalla sua situazione sociale, economica e politica. Egli non è libero. La sua consapevolezza è determinata da forze esterne. È la stessa logica. Puoi chiamare quella forza esterna la struttura economica, mentre le persone religiose la chiamano Dio. Di nuovo una parola con una maiuscola. Dio, la storia, l'economia, la politica, la società, tutte forze esterne, ma tutti concordano su un punto: non sei libero. Io ti dico, tu sei assolutamente e incondizionatamente libero. Non evitare la responsabilità non sarebbe d'aiuto. Prima l'accetti e meglio è, perché puoi cominciare a creare immediatamente te stesso. E nell'istante in cui crei te stesso nasce una grande gioia. E quando ti sei completato nel modo in cui tu volevi, l'appagamento è immenso. È proprio come quando un pittore dà l'ultimo tocco a un quadro. Nel tuo cuore sorge una profonda soddisfazione. Un lavoro ben fatto porta una grande pace. Si ha la sensazione di aver partecipato al tutto. L'unica preghiera è essere creativi, perché solo tramite la creatività partecipi al tutto. Non esiste altro modo. Non bisogna pensare a Dio, devi partecipare in qualche modo. Non puoi essere un osservatore, ma solo un partecipante. Solo allora ne assaporerai il mistero. Creare un quadro, una poesia o una musica non è nulla in confronto alla creazione di te stesso, alla tua consapevolezza, al tuo essere. Ma la gente ha paura e ci sono dei motivi. Innanzitutto, si tratta di qualcosa di rischioso, perché solo tu sei responsabile. Secondo, è possibile fare cattivo uso della libertà, perché puoi scegliere la cosa sbagliata. Libertà vuol dire che puoi scegliere tra ciò che è giusto e ciò che è sbagliato. Se sei libero di scegliere solo ciò che è giusto, non è libertà. Sarebbe come quando Ford creò le sue prime macchine. Erano tutte nere e lui portava i clienti nella sala e diceva: potete scegliere qualsiasi colore, basta che sia nero.
Che razza di libertà è questa? Basta che sia giusto, basta che segua i 10 comandamenti, basta che segua la Gita, il Corano, il Buddha, Mahavira, Zarathustra. Non sarebbe affatto libertà. Libertà vuol dire intrinsecamente, fondamentalmente, che sei libero di scegliere tra ciò che è giusto e ciò che è sbagliato. E il pericolo è che la via sbagliata è sempre più facile, da qui la paura. La via sbagliata è una strada in discesa, quella giusta è una strada in salita. Andare in salita è difficile, faticoso, e più arrivi in alto più diventa arduo. Ma andare in discesa è facilissimo. Non devi fare nulla. La gravità provvede a tutto. Puoi semplicemente arrotolare come una roccia dalla cima della collina e arrivare fino in fondo. Non c'è nulla che tu debba fare. Ma se vuoi innalzare la tua consapevolezza, se vuoi salire al mondo della bellezza, della verità, della beatitudine, stai aspirando alle vette più elevate che esistano, e questo è veramente difficile. Secondo, più arrivi in alto, maggiore è il pericolo di cadere, perché il sentiero si fa stretto e sei circondato da oscure valli. Basta un passo falso e cadrai, svanirai nell'abisso. È più comodo e sicuro camminare in pianura, senza pensare alle vette. La libertà ti dona l'opportunità di cadere al di sotto degli animali o di innalzarti al di sopra degli angeli. La libertà è una scala, un'estremità raggiunge l'inferno, l'altra tocca il paradiso. È la stessa scala, la scelta è tua. La direzione è stata voluta da te. E per me, se non sei libero, non puoi fare un cattivo uso della tua mancanza di libertà. È impossibile. Il prigioniero non può fare un cattivo uso della propria situazione. È in catene. Non è libero di fare alcunché. E questa è la situazione di tutti gli altri animali, a eccezione dell'uomo. Non sono liberi. Nascono per essere un certo tipo di animale e realizzeranno quel destino. Essi non devono fare nulla. La loro vita è priva di sfide. Solo l'uomo deve affrontare la sfida, la grande sfida, e pochissime persone hanno scelto di rischiare, di andare verso le vette, di scoprire le proprie cime estreme. Sono ben pochi. Il Buddha, Cristo. È possibile contarli sulle dita delle mani. Perché l'intera umanità non ha scelto il raggiungere lo stesso stato di beatitudine del Buddha, di amore di Cristo, di celebrazione di Krishna? Come mai? Per il semplice motivo che è pericoloso persino aspirare a quelle altezze. È meglio non pensarci. E il modo migliore per farlo
è accettare il fatto che la libertà non esiste. Sei già predeterminato. Prima della tua nascita ti è stato consegnato un certo copione, ora devi solo recitarlo. È possibile fare un cattivo uso solo della libertà, non della schiavitù. Ecco perché al giorno d'oggi scorgi tanto caos nel mondo. Prima non era mai successo, per la semplice ragione che l'uomo non era altrettanto libero. Vedi più caos in America, per la semplice ragione che là si gode della più grande libertà che sia mai esistita al mondo, in qualsiasi tempo e luogo. Ogni volta che c'è libertà esplode il caos, ma quel caos è prezioso perché solo da esso nascono le stelle. Io non ti sto dando alcuna disciplina, perché ogni disciplina è una sottile forma di schiavitù. Non ti sto dando alcun comandamento, perché qualsiasi comandamento proviene da una persona esterna che ti imprigionerà e ti renderà schiavo. Ti sto solo insegnando a essere libero e poi ti lascio a te stesso. Puoi fare quello che vuoi con la tua libertà. Se vuoi cadere al di sotto degli animali, è una tua scelta e sei perfettamente libero di farlo, perché è la tua vita. Se decidi in tal modo, è una tua prerogativa. Ma se comprendi la libertà e il suo valore, non comincerai a cadere, non scenderai al di sotto degli animali, bensì ti innalzerai al di sopra degli angeli. L'uomo non è un'entità, ma un ponte tra due eternità. L'animale e il divino, l'inconscio e il conscio. Cresci in consapevolezza e cresci in libertà. Fa di ogni passo una tua scelta. Crea te stesso e assumitene l'intera responsabilità.